Una città tra passato e futuro, una città tra sacro e profano. Un 29 giugno dedicato ai santi patroni della città di Adria, i santi apostoli Pietro e Paolo. Una concelebrazione solenne nella maestosa cattedrale presieduta dal vescovo della diocesi di Adria Rovigo, Lucio Soravito De Franceschi. Motivo di gioia celebrare con voi questa Eucaristia della solennità dei santi apostoli Pietro e Paolo, che sono i titolari patroni della nostra Chiesa, della nostra cattedrale e quindi di tutta la nostra Chiesa diocesana. Il nostro itinerario parte proprio dalla cattedrale di Adria, dedicata ai santi apostoli Pietro e Paolo, patroni della città etrusca. Siamo assieme ad Aldo Rondina, storico, scrittore, profondo conoscitore della cultura adriese. Parliamo di questa maestosa cattedrale progettata dall'architetto Don Giacomo Baccari. È bene precisare che quella che noi chiamiamo cripta non è altro che la seconda cattedrale costruita a nord della città. La prima cattedrale è stata la basilica quella che attualmente è la Basilica della Tomba. Poi c'è stata una seconda cattedrale che è stata costruita più ampia della precedente attorno al 1400 ed infine è stata costruita la nuova grande cattedrale e la consacrazione è avvenuta nel 1882, oltre un secolo dopo. Le opere più rilevanti di questa cattedrale? Direi senz'altro le opere più rilevanti, diciamo quella che oltre alle cripta, dove vediamo dei medaglioni ancora purtroppo molto rovinati, ma dei medaglioni di apostoli che risalgono al tardo periodo carolingio. Il monumento più importante è quella che noi chiamiamo la Madonna di Efeso, è una formella e che si riferisce direttamente al concilio di Efeso che è avvenuto nel 431. Parliamo appunto di questa cripta che noi abbiamo l'onore oggi di visitare. Ci spieghi un po' le caratteristiche e la datazione? Ma la cripta, quella che noi chiamiamo cripta, quindi non è una cripta, è una chiesa preesistente. Noi vedremo solo oggi una absidiola, cioè una delle tre absidi nelle quali si pensa potesse svilupparsi questa chiesa, questa seconda cattedrale costruita a nord della città per motivi anche di sicurezza della parte, diciamo, degli ecclesiastici, e della parte sacra della città. Questo ritrovamento è avvenuto nel 1830 casualmente, come molte cose succedono, molti ritrovamenti vengono fatti casualmente ad Adria, sia di monumenti antichi ovviamente. Qui si stava costruendo la nuova cattedrale, qui è stata scoperta appunto da un certo protomuratore Giacinto Barbuiani. È stata scoperta questa che hanno chiamato cripta, ma in realtà è la seconda cattedrale della città. Nel fondo non è stato trovato nessuna pavimentazione, è stato trovato questo marmo che alcuni sostengono possa essere la mensa di un altare, dell'altare maggiore della vecchia cattedrale. Per ultimo ci trasferiamo nel ristrutturato archivio biblioteca capitolare nelle sale del Vescovado, dove visionare 20.000 volumi di interesse teologico, stampati tra il XVII e il XIX secolo. Ci sono i volumi di interesse teologico, morale, ma anche ci sono opere che riguardano la storia locale ed anche di altre materie. È stato ristrutturato l'archivio, contiene documenti che risalgono al XV secolo, i più antichi, e arrivano fino ai tempi nostri, in quanto l'archivio costituisce un po' diciamo il cassetto della memoria della nostra diocesi, e quindi ci sono atti non solo
del capitolo della cattedrale, che era un po' il senato della chiesa locale, ma anche documenti che riguardano i vescovi, e quindi poi si sono aggiunti i documenti della Confraternita del Santissimo Sacramento, i documenti della fabbriceria. Poi l'anno scorso si è aggiunto anche un fondo che ci è stato donato, è un fondo fotografico molto importante e interessante per la storia cristiana della nostra città. E poi la processione in piazza Garibaldi con la statua di San Pietro e la reliquia portata dallo stesso vescovo. Orientis partibus adventavitasinus, pulcheret fortissimus, saracinis aptissimus. Et sinas neves, hic in collibus sicen, e nutritus sub Ruben, transit per Jordanem, salit in Betlem. Et sinas neves, saltu vincit in nullos, dagmas et capreolos, super dromedarios, velox madiane. Ma quando è arrivata la sera sotto una luna malandrina, la città si è trasformata per rivivere l'antica festa della pensa. Abbiamo ripreso la pensa e c'è appunto questa rievocazione storica di questa nostra tradizione locale. Il mio desiderio è che sia veramente, io guardo un po' più avanti, desidero veramente che sia un appuntamento fisso, una cadenza annuale, quasi all'apertura dell'estate adriese, e che se si riesce di portarlo fuori proprio da quelli che sono i confini del nostro territorio, proprio per creare un eco in modo tale che si possa portare il più gente possibile ad Adria. Quando nasce anticamente questa manifestazione? Certo, allora diciamo che di questa manifestazione se ne parla già nel 400-500 e viene riportata proprio negli annali adriesi del nostro amato Bocchi, quindi è proprio una rievocazione storica. Insomma, vergini, donzelle, vedremo una rievocazione. Donzelle, pretendenti, la festa dei fiori, perché la pensa deriva dal latino, quindi pensa, pense, fiori pendenti, la festa degli alberi, e viene fatta proprio in occasione delle festività della ricorrenza di San Pietro e Paolo. Questa sera invece si tocca il profano con questo corteggiamento, questa presentazione delle donzelle e i cavalieri. Esatto, le donzelle che arriveranno in barca, voi avete avuto modo di vedere che è posizionata la carrozza, quindi è tutto un po' questa tradizione del quale noi adriesi, io in modo particolare ne vado particolarmente orgogliosa e spero di riuscire a trasmettere l'emozione che abbiamo tutti nel presentare questo evento questa sera. In piazzetta Oberdan l'apertura dei festeggiamenti con l'intervento del professor Vittorio Secchiero sul tema Feste e banchetti della tradizione tardo-medievale e rinascimentale. Il binomio arte e cibo è sempre stato un binomio che ha funzionato sia sulla tavola che sulla tavola da pittura. Per quanto riguarda l'alimentazione, a quel tempo le classi rurali avevano poco di che sfamarsi, polenta, pane, castagne, mentre per quanto riguarda le classi più importanti c'era molto pesce. Ecco, il pesce delle valli, cefali, rombi, e nei banchetti più importanti non mancava lo storione pescato nelle valli del Po. Il nostro storico Antonio Lodo ha trovato che nell'Orlando Furioso ci sono dei riferimenti alla pensa, e io ho trovato anche degli altri episodi quando Astolfo va a incontrare il re d'Etiopia.
E qui il banchetto regale ogni volta viene interrotto e il castello viene letteralmente spazzato via dalle arpie. Allora che cosa fa Astolfo? Astolfo cerca di catturare una prima volta, organizzando un banchetto, questi mostri, queste arpie, ma non ci riesce, non riesce a colpirle con la sua spada. Allora che cosa fa? Escogita qualcos'altro. Ecco, ingroppa il suo fantastico ippogrifo, questo grifone volante. Che cosa fa? Suona il suo corno magico, e questo ci ricorderà la pivata che sentiremo tra poco. Che cosa succede? Succede che le arpie scappano, lui le insegue volando sul suo ippogrifo e le raggiunge finché loro si nascondono nei monti della Luna, e fra le grotte della Luna esse si rifugiano per sempre nell'inferno. Presente anche il sindaco dei ragazzi, Chiara Crestani. Buon divertimento a tutti. Con grande piacere vedere questo pubblico, perché questo vuol dire una cosa importante. Questa sta a dimostrare veramente l'affetto e l'attaccamento che tutti noi abbiamo nei confronti del nostro territorio e della nostra città. Bene, Adria stasera sarà per un momento magica. Cultura, storia, tradizioni locali saranno proprio gli ingredienti di questa serata. Dal Canal Bianco l'arrivo delle donzelle in quella che nella città etrusca era la festa che segnava il solstizio d'estate. Ad attendere le giovani, ornate di ghirlande di fiori, adriesi cavalieri per una romantica gita in carrozza nei punti più suggestivi della città. Sul ponte Castello tralci di fiori, come da tradizione.
Castello, che sbierano le sue banche, per banda stavasi le cittadini e i Pivi de Ferrara davano una sonata. Ma non è festa se non è accompagnata da donzelle, giullari e tamburini dell'Associazione Culturale La Corte Medievale di San Giorgio di Baone, dagli sbandieratori dell'Ente Palio di Serravalle. In piazza Garibaldi la dimostrazione degli antichi mestieri a cura della Proloco di Correzzola. Orientis partibus adventabitassimus, pulcheret fortissimus, saracinis aptissimus. Esilas neves, hic in collibus sicen, e nutritus sub Ruben, transit per Jordanem, salit in Betlem. Esilas neves, saltu vincit in nullos, dagmas et capreolos, super dromedarios, velox Marianeos. Esilas neves, aurum de Arabia, dus et milla de Saba, tulit in ecclesia, virtus asinaria. Esilas neves, trait veicula, molta com sarcinula, illeos mandibula, durat erit fabula. Esilas neves, cum aristis ordeum, comedit et cardum, triticum a palea, segregat in area. Esilas neves, amen dic assassine, iam satura de gramine, amen amen iterra, asperanare vetera. Esilas neves, È stato fondamentale l'impegno profuso dalla Fondazione Franceschetti di Cola, da sempre impegnata nella promozione culturale della città. È da parecchi mesi appunto che l'amministrazione comunale ci aveva prospettato la possibilità di sponsorizzare questa festa, questa rievocazione storica. Ci è parso, voglio dire, qualche cosa di importante per la città e così abbiamo deciso, voglio dire, di poterla sponsorizzare totalmente. E non è detto che sia l'unico anno, cioè l'idea è quella di poterlo fare anche per gli anni a venire. Abbiamo visto che è una cosa, voglio dire, piena di gioiosa goiata, c'è tanta gente, per cui per noi è solo un piacere averlo potuto fare. Quindi non solo solidarietà ma anche cultura per la vostra fondazione. Cultura, rievocazione, poi ogni qual tanto anche uno stacco, uno salto, voglio dire, nel tempo, sono qua secondo noi dei valori che comunque il ritornare indietro nella storia ne vale assolutamente la pena per i giovani e per gli anziani, per carità. Ma oltre a questa serata, Adria veramente dà delle grandi occasioni di divertimento. Beh, questo diciamo che è lo start di tutta quella che è l'iniziativa ormai conosciuta che si chiama Adria d'estate.
La sognavo questa serata della Pensa, l'ho vista 3 anni fa quando è stata inizialmente proposta dalla vecchia amministrazione Lodo con il vice sindaco Rigoni, che si è prodigato per portare questa festa che è tipicamente adriese. L'abbiamo rivista, ci abbiamo lavorato tantissimo e io mi auguro che nel giro di 2 o 3 anni questa sia la grande manifestazione del Delta del Po. Anche i ristoranti della città hanno aderito alla serata, preparando un menù dedicato alla festa della Pensa ad un prezzo speciale. Ospite della città di Adria, Angela Poltronieri, sindaco di Mirabello, città fortemente colpita dal sisma del 20 e 29 maggio. Noi abbiamo sentito la prima scossa del 20 maggio, è chiaro che quella del 29 ha creato ulteriori problemi da un punto di vista anche organizzativo, perché come ci si immagina abbiamo dovuto ricominciare praticamente tutto da capo. Quindi a distanza di 40 giorni io devo dire che sono molto orgogliosa della mia comunità, perché in questi 40 giorni siamo riusciti a dare accoglienza alle persone e successivamente nel giro di un mese a liberare i centri di accoglienza, perché si è creata una forte rete di solidarietà, quelle familiari naturalmente, amicali, ma anche delle nostre associazioni, e adesso ci poniamo il problema della ricostruzione. Questo è il tema che ci troveremo davanti nei prossimi mesi e siamo fortemente concentrati con le aziende, con le imprese, con le attività, ma con le associazioni stesse anche a ricreare insomma quello che in un qualche modo questo sisma ci ha portato via. Adria si è mossa in una maniera splendida, dando innanzitutto il segnale che si vuole fare qualcosa, si vuole essere tutti insieme in un progetto appunto di ricostruzione, che la volontà comune è quella insomma di dare una speranza al mio comune, ma insieme al mio comune a tutti i territori della regione Emilia-Romagna, ma anche del Veneto e anche della Lombardia colpiti così duramente. Ma la festa non è finita. Adria Shopping ha pronto un calendario di appuntamenti imperdibili. Questo è il preludio, questa festa della Pensa, per i venerdì d'estate che cominceranno il prossimo venerdì. Fino a quando? Sì, questo è il preludio che aprirà l'estate adriese. Noi come associazione commercianti del centro storico di Adria, che si chiama Adria Shopping, abbiamo messo in cantiere una serie di venerdì, che sono ben 9 quest'anno, che partono il 6 di luglio e termineranno il 31 di agosto. C'è un bel palinsesto ricco, partiremo già venerdì prossimo il 6 con la collaborazione con Delta Blues, perciò avremo una big band blues di 15 elementi che inizierà con una marching band lungo il corso per poi esibirsi sulla galleggiante. E gli eventi clou? La Notte Bianca? Gli eventi clou sono serata motori il 27 luglio, e la Notte Bianca il 3 agosto e poi gran finale il 31 agosto. Con chiusura dei saldi, perciò grande sbaracco finale e a tempo di hip hop. La Notte Bianca sarà anche all'insegna della solidarietà, vero Romani? Sì, c'è la volontà da parte di Adria Shopping, da parte dell'amministrazione comunale e delle associazioni di volontariato della città di sfruttare il grande richiamo che ha la Notte Bianca di Adria, perciò parliamo di 15-18 mila persone circa, per raccogliere un minimo da parte di ciascuna di queste persone per poi devolvere il tutto alle popolazioni colpite dal terremoto. Per finire, nel listone di Piazza Garibaldi le danze di queste leggiadre fanciulle della scuola di danza classica e moderna di Adria. Variopinte farfalle nell'arcobaleno della vita in questa città magica che per una notte ci ha regalato un incantesimo.
inviti tutti i nostri telespettatori a venire ad Adria. Beh, insomma, i venerdì sera di Adria sono pieni di gente, di spettacoli, musica, cabaret e ottimo shopping. Ci dia 5 buoni motivi per venire ad Adria. Adria è bellissima, c'è della gente ospitale, e poi abbiamo c'è tanta cultura, abbiamo dei prodotti tipici come la ciabatta, perché ricordatevi che ad Adria è nata il pane ciabatta, e poi abbiamo un bellissimo museo archeologico. Le ho dato i 5 motivi. Grazie Adria, grazie Adriesi per averci fatto vivere un sogno.